Ma più che richieste, noi abbiamo portato dei progetti, adesso li andremo anche a dettagliare, abbiamo fatto diciamo, un sunto dei progetti che noi abbiamo diciamo, in casa sviluppato come Confcommercio. Nessuno ha la bacchetta magica e Mago Merlino esiste solo nelle favole da raccontare ai pargoli. Bisogna mettere in campo idee chiare, concrete ed efficaci che si possano attuare senza attendere, ma soprattutto perdere tempo. Confcommercio Udine lancia alcune idee all'amministrazione comunale per l'accessibilità e il rilancio del centro storico e i suoi dintorni. Eventi mirati per attrarre il pubblico, una zona a traffico limitato più morbida e snella rispetto all'attuale, il mercato coperto in piazza Venerio e l'intermodalità su gomma con parcheggi scambiatori tra auto e navette per raggiungere in comodità e sicurezza il cuore dell'urbe udinese. Chi accetta di entrare a rappresentare Confcommercio lo fa sicuramente non per le elezioni, non perché viene compensato, perché è completamente gratuito, ma perché ha il piacere di fare qualcosa per chi si vuole associare, quindi per la propria categoria. Diciamo che io la paragono sempre al nostro sindacato, anche se il sindacato non è, ma questo noi facciamo un lavoro sindacale alla fine, rappresentiamo i nostri esercenti e commercianti. Insomma, l'estate porta consiglio e ci si augura insomma, che sia un autunno, tra parentesi, tutto d'oro per la ripartenza di Udine. Beh, insomma, chiaro, quello ogni anno, noi ce lo auguriamo ogni giorno che sia un giorno d'oro, perché le casse si riempiono piano piano tutti i giorni con una goccia, non servono le grandi valanghe perché quelle solo ti sotterrano, ma non ti fanno vivere.